Oggi siamo qui con questo microfono uscito veramente da pochissimo, è lo Shure MV6, un microfono nuovo, un microfono USB, ma come suona? È adatto a far podcast? Scopriamolo insieme. Come ti raccontavo nell'introduzione, oggi grazie ai ragazzi di Thomann che mi hanno inviato questo microfono, grazie davvero, per fare questa recensione, per fare questo video, siamo qui con questo microfono e ti voglio far ascoltare innanzitutto come suona, e che è quello che stai sentendo adesso pulito. Voglio farti vedere l'interfaccia, perché ha un'interfaccia, infatti sto registrando da quest'app che si chiama Shure Motive Mix, te la faccio vedere tra un pochino, ti faccio vedere gli effetti che si possono applicare e ne parleremo, insomma, in fase conclusiva cercheremo di capire se vale la pena o meno acquistare questo microfono. Ok, però prima di tutto iniziamo con l'unboxing. Dopo aver visto l'unboxing voglio raccontarti un po' di questo microfono. Allora, da un punto di vista costruttivo è un microfono Shure, quindi non c'è assolutamente nulla da dire. È un microfono solido, un microfono realizzato come Shure sa realizzare i microfoni, quindi da questo punto di vista non c'è nulla da dire. Anche la base con diciamo questa sorta di cavallettino che c'è è anche molto solida, regge il microfono senza proprio problemi, è abbastanza pesante, quindi da questo punto di vista qualità costruttiva nulla da dire. È un microfono USB, è un microfono che dietro ha l'ingresso per il jack cuffia, quindi l'uscita cuffia. Ok, quindi non è anche XLR come ormai tanti microfoni ci stanno abituando, però ovviamente Shure ha anche l'MV7, che è il fratello maggiore, che diciamo è sia USB che XLR, ma quello è un altro pianeta anche per il costo. Questo qui è un microfono che viene venduto, viene pubblicizzato da Shure come microfono per gaming. Però, secondo me, questo può essere usato anche per far podcast. Sul corpo non c'è nulla se non il tasto mute, che è un tasto a sfioramento. Mentre sto parlando e ritorna. È veramente comodo e non si sente click. Prova un attimo. Niente, è veramente, veramente comodissimo. Ok. Tra l'altro la gabbia qui è bellissima perché c'è almeno 2 dita, la mia mano è abbastanza grande, ci sono almeno 2 dita tra la capsula e la fine della griglia che è in metallo, è tutto in metallo questo microfono. È realizzato veramente molto bene. Ok, quindi questo microfono ti arriva anche il cavo USB, come hai visto dall'unboxing, quindi lo stiamo utilizzando. In questo momento sto utilizzando questo microfono che non ti ho detto, scusami, è un microfono USB, già te l'ho detto, ma è un microfono dinamico, ottimo, ed è un microfono cardioide, con pattern polare cardioide, che vuol dire che prende soprattutto ciò che arriva davanti, un pochino di ciò che arriva di lato e niente di ciò che arriva dietro. Ok, ora voglio farti vedere anche il software che esce a corredo di questo microfono, ed è un software sia su PC che su Mac, ma c'è anche un'app, quindi questa stessa app, questo software Motive Mix della Shure può essere anche utilizzato su uno smartphone e questo microfono può essere collegato allo smartphone per registrare direttamente lì, e questa è una cosa veramente molto interessante.
Provo a farti vedere il software, però dopo dovrò interrompere perché per farti vedere le regolazioni purtroppo non posso farle in tempo reale mentre sto registrando, perché giustamente quelli di Shure che hanno progettato il software hanno detto: se stai registrando è inutile che vai lì a toccare le regolazioni, stai registrando, punto. Ok, quindi ti faccio vedere degli screenshot dopo. Adesso quello che posso farti vedere è questo. Qui ci sono le sorgenti, quindi tu puoi aggiungere, oltre allo Shure, questo microfono qui, puoi aggiungere altre sorgenti audio che puoi tranquillamente trascinare in questa zona. Ok? Questo è il nostro microfono, questo è il monitor e questo qui è la sorgente principale. Scusami, non la sorgente, ma dove tutte le tracce audio vanno a confluire, ok? Quindi il monitor finale, il master mix possiamo chiamarlo. E in questo caso ce l'ho qui. In basso, e questa è la cosa interessante, io sto registrando direttamente nell'app. Per questo ti ho detto prima che anche col telefono puoi farlo. Come vedi c'è sospendi fatto perché stiamo registrando, ok? Adesso per farti vedere le funzionalità devo interrompere la registrazione e farti degli screenshot in modo tale che tu possa vedere come sta andando. Adesso sto registrando dentro Reaper, perché? Perché non posso, come ti raccontavo prima, giustamente, mentre sto registrando nell'app Shure Motif Mix, cambiare anche le impostazioni del microfono. Quindi ti metto degli screenshot in modo che tu possa vederlo. Allora, qui siamo nella schermata del microfono, io premo la rotellina in basso, impostazioni, e quindi mi compaiono, come vedi dallo screenshot, delle impostazioni. La prima è il guadagno, e come vedi posso impostarlo su auto oppure se lo cambio va in manuale, quindi adesso stiamo regolando il gain come vogliamo. Guarda, lo abbasso e lo alzo. Ok, rimettiamo in automatico perché secondo me lavora veramente bene. Siamo andati in clip prima, ma in realtà adesso sta andando bene. Ok. In basso c'è il monitor mix, quindi possiamo aggiungere al monitor mix il livello di riproduzione e il livello di microfonico, quindi quello che stiamo riprendendo dal computer e quello che stiamo sentendo diversamente, quindi puoi mixare le fonti in ascolto. In questo caso lasciamo così. C'è il tono, e il tono qui abbiamo scuro, normale, questo è il tono normale, questo qui è il tono chiaro. Come vedi, tono chiaro è molto più chiaro, tono scuro è più scuro. Beh, sto dicendo una banalità, ma te ne rendi conto tu solo. E puoi mixare, puoi fare tra scuro e naturale o tra naturale e chiaro, eccetera, eccetera. Quindi puoi mixare. Teniamolo su scuro, va bene. Dopodiché abbiamo il denoiser. Qui possiamo semplicemente attivarlo e niente più, non possiamo regolarlo, ok? Quindi questo è senza denoiser, quello che hai sentito finora, questo qui è con il denoiser, ok? Un denoiser in tempo reale. Ti piace, non ti piace? Fammelo sapere, dopo lo ascoltiamo. Togliamo il denoiser, secondo me non ha senso, ma nella mia stanza non ha senso, però magari nella tua sì. Il popper stopper. Allora, questo dovrebbe essere una cosa che ferma le plosive. Proviamo. Pizza, sto enfatizzando tantissimo, Pizza, pop, podcast, pizza. Adesso lo togliamo. Pizza, podcast, pizza, podcast. Pepperoni, podcast, pizza. Va bene. Dopodiché mi sento sempre stupido a far questo, c'è un filtro passa alto, adesso non c'è, ora lo regoliamo a 75 Hz, ma non dovresti sentire nulla perché lì non c'è la voce. 150 è un taglio abbastanza importante, c'è la voce lì, quindi sta tagliando anche un po' di frequenze basse della voce. Se hai una voce scurissima, bassissima, eccetera, eccetera, probabilmente potresti utilizzarlo. Io non lo utilizzerei se fossi in te, perché tanto con una semplice equalizzazione lo puoi fare in post-produzione, ma se proprio vuoi, al massimo 75. Ti sconsiglio per la voce di andare oltre i 75. Torniamo di nuovo. Ok, questo è il suono pulito. Proviamo a ritogliere tutto, lasciamo anche il tono, mettiamolo su normale. Ok, adesso, ti ho fatto vedere tutte le cose, sì, perché le altre erano l'app, te l'ho fatto vedere prima. Allora, adesso invece proverò in post-produzione ad equalizzare la voce da questo punto, quindi sentirai la voce equalizzata, perché finora hai sentito il microfono pulitissimo e secondo me suona veramente bene. Da adesso in poi sentirai una voce equalizzata. Ti raccomando questo microfono. Allora, un microfono che costa 150 euro, ti lascio il link in descrizione. È un microfono solido, è un microfono che suona bene, è un microfono Shure, quindi tutto sommato non ha bisogno di tanti fronzoli, nel senso è un microfono di sostanza come quelli di Shure.
È interessante come microfono, a patto che utilizzi le cuffie direttamente qui, ma questo non è un problema, perché se ti hanno messo la porta cuffie è perché le devi utilizzare lì, perché sennò hai il problema di un minimo di latenza. Altra cosa è lo sfioramento di questo tasto, perché mi è capitato e ho dovuto riregistrare nuovamente che toccandolo un attimino sfiorasse il tasto, e siccome è delicatissimo puoi andare in mute. Ovviamente c'è la lucina rossa quando vai in mute, però poi non ti senti più in cuffia e quindi te ne accorgi, però bisogna fare attenzione. Al di là di questo è un microfono ottimo, lo stai sentendo del resto, quindi se cerchi un microfono USB, solo USB, un microfono semplice, facile da utilizzare, che ha già uno stativo, quindi come vedi stativo inclinabile, quindi non ho bisogno di altre regolazioni, è uno stativo basso ma va benissimo così, cioè che ci devi fare, lo devi tenere così alto? No, questi microfoni vanno qui perché loro l'hanno pensato come gaming e quindi c'hai il joystick in mano, stai giocando, eccetera, quindi va benissimo così, ma anche per far podcast, io sto qui alla scrivania, sto parlando, è come se stessi facendo un podcast e questo microfono funziona benissimo. Bene, grazie per aver guardato questo video, se hai dubbi, domande, curiosità, commenta questo video e noi, come al solito, ci vediamo prestissimo. Ciao!